a dei miei amici spagnoli che me lo sono venuti a dire e mi hanno cominciato a dire: guarda, sta attento, perché vedrai che nelle ultime gare stai attento, perché lui sta dicendo che comunque non lo vince lui, ma non lo vince neanche te. Devi avere il rispetto di non rompere i coglioni a quegli altri. Cioè, devi semplicemente fare la tua Farglielo gara, giocare a tua loro, gara. comunque. provare a vincere, punto. E io nell'ultima destra lì gli sono andato vicino, gli sono andato molto vicino, gli sono andato vicino lì tutto attaccato così, e l'ho guardato nella faccia come per dire: ma basta, ma che cazzo fai? Che io non volevo buttarlo giù, comunque è caduto. E alla fine comunque mi ha fatto perdere il mondiale, perché mi hanno fatto partire l'ultima Valencia.